Ciao a tutti ragazzi e ben ritrovati qua dal vostro M, siamo tornati con un nuovissimo video e oggi andremo a parlare della fotoprofilo. Sapete quanto è importante la fotoprofilo all'interno dei nostri social? Bene, oggi andremo a crearne una senza nessun software. Perché non andremo a utilizzare nessun software? Perché come sempre ci appoggeremo a photopea.com, un'applicazione web davvero professionale e molto simile al nostro Photoshop. Bene, detto questo, come sempre vi ricordo di iscrivervi al canale, attivare la campanellina e di venirmi a trovare in live su Twitch. E vi ricordo che qui sotto in descrizione trovate il nostro canale Telegram con tantissime offerte per gamer e streamer, e non solo, trovate anche il nostro sito Improve Your Stream con tantissimi servizi in ambito streaming. Noi ci vediamo subito dopo l'intro, buona visione. Come sempre questo video è sponsorizzato dai nostri amici di Oned, pertanto andiamo a vedere il loro super sito. Ragazzi, eccoci qua sul sito di Oned, è davvero pazzesco perché è pieno di grafiche, possiamo scaricare addirittura i pack completi per le nostre live. Come vedete qui possiamo trovare tantissimi pack che fanno al caso nostro. Ad esempio andiamo a aprire questo qua, sono tutti pack animati e da questa dashboard interattiva potremo andare a vedere effettivamente come sono fatti gli alert. Ad esempio cliccando qui possiamo vedere l'alert dei follower, cliccando qua invece quello delle sub e così via. Come vedete abbiamo anche le webcam overlay animate e statiche e addirittura lo starting soon, il just standing e tanto altro. E non finisce qui perché il nostro caro Oned ci mette a disposizione questo tools per creare le nostre emote personalizzate e anche i nostri badge. Tutte queste grafiche potrete comprarle con il mio codice creatore M89-gamer per avere il 50% di sconto all'acquisto. L'immagine profilo che andremo a creare oggi sarà un'immagine con la nostra foto e uno sfondo. Le difficoltà che incontreremo in questo tutorial sarà prima di tutto lo scatto dell'immagine. Vi ricordo che un'immagine deve essere scattata in un fondo bianco o in un green screen, comunque sia dobbiamo avere uno stacco dal fondale per riuscire a scontornare bene la nostra immagine, e l'altro ostacolo che avremo sarà quello dell'utilizzo della penna in Photopea, molto simile alla penna di Photoshop, per andare a scontornare al meglio la nostra immagine. Quindi come prima cosa cercate di andare a scattare al meglio la vostra foto su un fondale bianco oppure addirittura su un green screen e cercate di illuminare la scena al meglio bilanciando i colori delle vostre luci, ovvero non esagerate con delle luci troppo gialle o troppo fredde. Una volta acquisita l'immagine inizia il lavoro vero e quindi andiamo su Photopea. Allora andiamo a aprire il documento, clicchiamo su File, New. Scegliamo un formato tipo 1080x1080, come vedete Photopea ci dà diversi formati già preimpostati, e clicchiamo su Create. Ora andiamo a prendere la nostra foto, basterà trascinarla per importarla all'interno del progetto, la andiamo a ridimensionare, vi ricordo di tenere premuto Shift per andare a ridimensionare senza sproporzionare l'immagine. Una volta centrata la nostra immagine la andiamo a rasterizzare, quindi facciamo tasto destro, rasterizza. Dopodiché andiamo a prendere questo strumento qui che si chiama penna ed è il miglior strumento per andare a scontornare un'immagine. Mi raccomando, verificate di non avere shape ma di avere path. Per andare a creare una traccia clicchiamo in un punto, poi clicchiamo in un altro punto e tenendo premuto il mouse e trascinando vedete che la curva cambia. Tenendo premuto Alt e andando sulla retta possiamo spostare la retta. Questa qui è la retta che praticamente delineerà la prossima curva. Infatti ora se andiamo a cliccare in questo punto qui vedete che la curva assume una forma differente in base alle due rette che la costituiscono. Bene, ora proviamo a selezionare la nostra immagine. Ora per andare a fare questa curva qui andremo a cliccare più o meno in questa zona, trasciniamo e vedete che il nostro tracciato seguirà il nostro braccio. Continuiamo a selezionare tutta quanta l'immagine in questo modo. Se mettete un punto magari in una zona sbagliata, ad esempio qui, tenendo premuto CTRL vedete che possiamo andare a selezionare e riportarlo nella zona giusta. Poi tenendo premuto Alt, sempre su questo punto, possiamo andare a aprire la retta che farà la curva successiva. In ogni caso, se sbagliamo, basterà fare CTRL Z e torniamo indietro tranquillamente. Come vedete, con CTRL vado a spostare ogni volta i punti, nel caso in cui magari vado a sbagliare qualcosa, quindi è abbastanza semplice da quel punto di vista. Ora, nel punto della barba, barra capelli, non dobbiamo essere molto precisi, perché andremo poi a fare una selezione successiva. Ora la selezione la faremo all'interno dell'immagine, quindi andiamo qua, selezioniamo bene questa zona qui e poi entriamo e facciamo così, tagliamo proprio la barba, ce ne freghiamo per il momento e torniamo sull'orecchio. Qui continuiamo a fare la selezione per bene, faremo la stessa cosa anche dall'altra parte, quindi nell'altro pezzo di barba faremo la stessa identica cosa.
Anche di qua rientriamo in dentro in questo modo perché ora non ci interessa e poi proseguiamo sulla felpa e finiamo la selezione. Ok, una volta chiusa l'immagine in questo modo, andiamo su Path, questo qua, clicchiamo qui, teniamo premuto CTRL e poi clicchiamo sulla nostra immagine. Come vedete siamo andati a fare una selezione. Ora con questa selezione attiva andiamo a creare una maschera, clicchiamo qua e come vedete abbiamo creato una maschera abbastanza inquietante perché mi ha stretto la faccia tantissimo. Comunque siamo andati a creare una maschera della nostra immagine. Ora andiamo a copiare la nostra immagine nuovamente. Selezioniamo la maschera e clicchiamo su Cancel perché la dobbiamo togliere, a noi ci interessa tutta l'immagine completa. Poi andiamo sulla maschera di livello sottostante e tenendo premuto CTRL ci clicchiamo sopra. Come vedete siamo andati a riselezionare nuovamente la nostra immagine. E ora andiamo a selezionare il lazzo poligonale. Andiamo a cliccare su questa opzione qui, ovvero Unite, e allarghiamo la selezione in questo modo, in modo tale che andiamo a prendere anche la barba. Doppio clic per chiudere, stessa cosa di qua, doppio clic per chiudere oppure andiamo semplicemente a cliccare sulla fine del tracciato e come vedete abbiamo aggiunto anche la barba. Adesso con questa immagine selezionata andiamo su Select, Refine Edge e con questo strumento andiamo a sistemare la barba. Allora clicchiamo sul più, poi clicchiamo sull'immagine e andiamo a zoomare. Ora andiamo a selezionare i bordi, mettiamo ad esempio 28, vediamo come viene. Guardate i pennelli che ci sono, questi pennelli qui, bianco, grigio, nero. Ok, questi pennelli qui servono per andare a deselezionare delle zone, vedete come ritorna sul verde, oppure andare a togliere delle zone, quindi possiamo andare a rimuovere parte dell'immagine, guardate. E quindi con i pennelli possiamo andare a fare delle rifiniture in alcune zone. Infatti ad esempio in questa zona qui la trasparenza della mia barba è eccessiva, quindi ora prenderò il pennello bianco e andrò a togliere questa parte qui in modo tale che sia meno opacizzata. Come vedete in questa zona qui la mia barba ora è più piena. Andiamo a controllare anche l'altra parte di barba che va bene, ma in questa parte di felpa no. Quindi sempre col pennello bianco andiamo a togliere questa zona. Fatto ciò andiamo a cliccare su ok. Bene, come vedete siamo andati a creare una nuova immagine con la barba selezionata. Ora andiamo a cancellare questa qui che era la copia di prima e dobbiamo andare a fondere le due immagini. Per fare questo in realtà basterà semplicemente prendere lo strumento gomma. Andiamo a cancellare tutte quelle parti di immagine che non ci serviranno. Quindi tutta questa parte qua non ci serve, la andiamo a rimuovere perché la selezione vera l'abbiamo già fatta. Vedete com'è più bella la selezione di prima. Quindi andiamo a togliere tutta quella parte di noi che non ci interessa. Andiamo a pulire tutta l'immagine, vedete che stiamo andando a cancellare l'immagine sopra nei punti dove non ci interessa. Fondamentalmente abbiamo tenuto solamente questa parte qui dell'immagine sovrastante. Ora andiamo a sistemare un background, quindi creiamo un nuovo livello, prendiamo lo strumento Gradient Tools, andiamo a selezionare dei colori, ad esempio facciamo questo giallo qui e questo giallo arancione qui, mettiamo anziché lineare radiale e tiriamo una riga da dietro di noi verso l'esterno. Ora andiamo a creare un unico livello di questi due livelli qui, tasto destro, Merge Layers, doppio clic e andiamo a dare un bagliore esterno alla nostra immagine, che in inglese sarebbe Outer Glow. Dimensione 73 pixel, spread 7%, qui al posto di screen dobbiamo mettere normal. Ok, vi lascio qui le impostazioni che ho utilizzato e il codice colore per l'Outer Glow. Bene, la nostra immagine è finita, possiamo esportarla, facciamo Export as JPEG o PNG, quality mettiamo 100%, 1080x1080 e facciamo Save. Ed ecco qua la nostra immagine profilo, senza più lo sfondo, è pronta per essere caricata nei nostri social network. Come avete visto, Photopea ancora una volta ci è stata d'aiuto per riuscire a creare una foto profilo professionale per i nostri social. Io vi ricordo, mi raccomando, di iscrivervi al canale e attivare la campanellina se il video vi è stato utile e di venirmi a trovare in live su Twitch. Inoltre qui sotto in descrizione trovate il nostro canale Telegram e il nostro sito Improve Your Stream con tantissimi servizi in ambito streaming. Noi ci vediamo al prossimo video, buona streaming a tutti!